Sono un animale ferito. Ero nato per la caverna e per la fionda, per il piacere definitivo del lampo, e mi fu data una culla morbida ed una stanza calda. Ero nato per la morte immutabile della farfalla. E l'acqua che mi crepò il cuore m'avrebbe solo bagnato. Ero nato per la felicità della solitudine e il panico vergine dell'incontro. E mi sono ritrovato in una folla di eroi incatenati. Ero nato per vivere e mi avete maturato nella morte, autorizzata dalla legge nell'orgoglio delle macchine, nell'orrore del tempo imprigionato. Ma resterò. Resterò a rincorrere la vostra perfezione di selvaggi, organizzati nelle palestre, educati nelle caserme, ammaestrati nelle scuole. Per la morte veloce delle bombe, per la morte lenta degli orologi, delle seggiole, dei telefoni. ma sappiate che io non so nuotare e il coltello dell'odio e dell'amore l'ho sepolto nel mare.